D'altra parte, proprio all'inizio degli anni '70, la teoria e la pratica del restauro stavano conoscendo una revisione critica importante, non senza polemiche, anche clamorose. L'argomento principale del dibattito era il restauro di recupero o di rinvenimento nel settore architettonico. E oggetto delle polemiche furono in quegli anni le soprintendenze ai monumenti, in particolare quella fiorentina. Iniziò il Nicholson nel dicembre del '70 con un editoriale sul Burlington Magazine dedicato al restauro dei monumenti in Toscana e continuò Mina Gregori con un numero di paragone, il numero 257 del luglio del 1971. Rimasto giustamente famoso, faceva eco nello stesso tempo nell'editoriale di Italia Nostra, dove si citavano come esempi di restauro architettonico distruttivo i casi di Or San Michele e di Santa Maria Maddalena de' Pazzi a Firenze, di Sant'Andrea e di San Bartolomeo in Pantano a Pistoia. Dalle pagine di riviste scientifiche fra le più autorevoli d'Europa veniva una requisitoria serrata e documentatissima sulle aberrazioni del restauro architettonico a vocazione medievista, che imperversava in Italia e soprattutto in Toscana da decenni e che all'epoca ancora costituiva la linea culturale ufficiale della soprintendenza ai monumenti di Firenze. I chiostri delle grandi chiese spogliati di lapidi e di arredi per riportarli ad una presunta originalità e purezza di forme, le pievi della campagna toscana private della loro decorazione barocca, per far apparire le preesistenti ma frammentarie e dissestate strutture romaniche, per di più trattate alla rustica, con effetti che richiamavano il medievalismo di un cottage inglese verso il 1920, Nicholson. La distruzione delle stratificazioni storico-documentarie del monumento antico per il gusto della regressione al semplice e al disadorno, Gregori. Questi erano i misfatti di cui venivano accusati e con ampiezza di prove ed efficacia di argomentazioni i responsabili della soprintendenza. Ciò che veniva soprattutto contestato al restauratore, architetto, era l'arbitrio ingenuamente idealistico e rozzamente estetizzante che lo portava a privilegiare lo strato più antico rispetto a quello più moderno, e quindi il romanico rispetto al barocco, il rinascimento rispetto al rococò e al neoclassico, in uno storico gioco degli stili dove a vincere era sempre il più antico. Da operazione a base rigorosamente storica e perciò rispettosa delle strutture, dei materiali e delle tecniche antiche, oltre che delle sedimentazioni stilistiche e dei mutamenti d'uso depositati nei secoli sul monumento. Il restauro di rinvenimento o di ripristino diventava di fatto occasione per stravolgere il monumento stesso, adeguandolo ai gusti ideali e alle preferenze critiche del restauratore. Scriveva benissimo Nicholson nel citato editoriale del Burlington. Non capiscono gli architetti moderni che un edificio rivela una stratificazione storica paragonabile alla formidabile geologia di una roccia. Anzi, rifiutano di occuparsi degli strati nuovi della roccia per arrivare a quello che essi preferiscono. Meglio non si potrebbe dire, e le pur misurate parole dello storico inglese rappresentano bene l'atteggiamento di chi fra gli anni 50 e 60 interveniva nelle chiese di Pistoia, del Casentino o di Firenze stessa, con l'intenzione appunto di ritrovare
sotto stratificazioni moderne ritenute deturpanti, aggettivo quest'ultimo molto in uso in quell'epoca, nelle relazioni tecniche e anche negli scritti scientifici, il livello storico preferito. Un livello che era immancabilmente il romanico o il gotico per via del gusto primitivo dominante fra gli architetti e i geometri di soprintendenza, dove fra l'altro subiva speciali